E se la regia manda in onda il servizio di Alessio Gemma, Rinascimento teatrale. Quando dell'evasione è la visione di se stessi. Succede che la città diventa attrice, il teatro fa quasi da comparsa. Tavole di palcoscenico, tavolozze di umori e tavolate di napoletanità. Il quotidiano a Napoli si somatizza facilmente, sono gli zigomi di Edoardo e il doppio mento di Totò. Tra le pieghe di un sorriso e le piaghe di un pianto c'è una Napoli che non si spiega, ma si recita solamente. E c'è una nazione, l'Italia, che ha scelto Napoli come dimora teatrale fissa, perché lo spettacolo d'arte italiano andrà di scena all'ombra del Vesuvio per sempre. Un festival permanente di riferimento nazionale di portata annuale, annunciato 10 giorni fa dal ministro Bondi. Il governo punta su Napoli. Sarà stata la constatazione che qui da noi anche un'istrice diventa un istrione. Saranno stati i numeri della prima edizione voluta a Napoli dall'ex ministro Rutelli. Sta di fatto che la manifestazione, dopo la promessa e le premesse del triennio 2008-2010, convolerà definitivamente a nozze con la città di Penelope. Alta a nuove bande e ad altre sedi e soprattutto accesso per Napoli ai finanziamenti governativi ben oltre la scadenza del bando del 2010. Per il debutto del giugno 2008 il Ministero ha stanziato 2,5 milioni di euro che, aggiunti ai 3,5 milioni di fondi regionali, hanno prodotto 24 giorni di teatro, 40 spettacoli in programma e 200 operatori coinvolti. Luci ed ombre alla prima, 45.000 spettatori censiti dalla Fondazione Campagna dei Festival, dalla Regione proprio per gestire la Kermesse. Eventi nel segno dell'innovazione, con 17 nuove creazioni teatrali e 14 testi originali. Spettacoli votati ad una spiccata internazionalità, visti gli scambi artistici con i festival di Singapore, dell'America del Sud e dell'Est europeo, della Spagna e del Regno Unito. E poi l'occhio di bue che strizza i siti storici e urbani, con il teatro che esce dalle sedi storiche per esibirsi in location alternative. Albergo dei Poveri, Maschio Angioino, Stazione Marittima. Applausi per tutti. Pochi, ma ci si augura che a fischiare siano state le orecchie di organizzatori e finanziatori per prevenire fiaschi futuri. Già, perché il festival ha bisogno di un'identità precisa che recuperi la tradizione del teatro popolare napoletano. Stringere pure partnership con l'estero, ma un festival senza tracce di Napoli sarebbe un suicidio. Allora fare sistema con le imprese teatrali locali e partire dai grandi artisti e dalle grandi opere della napoletanità. Infine, sviluppare le potenzialità turistiche dell'evento, portando in termini di redditività e non di consenso per i potentati locali. Nei giorni in cui Napoli scopre i trucchi e gli inganni della politica, a rifarsi il look è il suo teatro massimo. Quel San Carlo tirato a lucido dia il benvenuto alla rinascita, con un auspicio: che questa città limiti al teatro e solo al teatro ciò che ha fatto negli ultimi anni, guardandosi allo specchio, ridere e piangere di se stessa.